number one, il numero uno dei cantanti siciliani. Tutto bene? Tutto bene, tutto bene, tutto a posto. Io sono sempre contento di portarti in televisione con me, perché è un grandissimo onore averti come presentatore. L'onore è tutto mio, Sasa Pandetta, tu lo sai che io ti voglio bene, ti ho conosciuto tanti anni fa, sì. E sei sempre, sei il padrone qua. Ti ricordi quando mi hai presentato tu a Palermo? No, non mi ricordo. Come non ti ricordo? Non mi ricordo proprio. Ah, non ti ricordo? No, non mi ricordo. Aspetta un momento, ha detto che non ti ricordi. No, non mi Ma ricordo. Ma sei sicuro che non ti ricordi? Non mi ricordo, non lo so. Compa! No, non mi ricordo proprio. Ha detto Renato De Cabine che non si ricorda che m'ha presentato a Palermo. No. No, te lo passo, vedi che dice un compare, vedi, ha detto che non ti ricordo. Pronto? Vedi, sì. Vedi, vedi. Ah, sì, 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 ecco, sì, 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 mi ricordo. È cambiato tutto. Mi ricordo, sì, grazie, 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 mi ricordo, sì. No, io soffro un po' di diabete, scusatemi, cioè, ho un diabete un po' alto, tutta sta roba zucca, sta roba qua, però mi ricordo, bravo, mi ricordo. Ha detto che non si ricorda. E compare, mi passo, sa, scusatemi, ogni tanto mi vengono queste cose amnesie che non mi ricordo. Bravo. Prego, mi passo il compare, sa, scusatemi di cuore. Bravo, no, mi sono dimenticato, ogni tanto dimentico delle cose. Ti ricordi quando abbiamo fatto la festa e quella persona ti ha dato due schiaffoni e tu sei scappato, ti ricordi? A me io? Sì, ti ricordi. Ma quando mai? Non mi ricordo proprio. Ricordo. Non mi ricordo. E allora aspetta. Passotto con il compare. Compare! Ha detto il comparello. Ha detto il compare Renato. Ma io non mi ricordo. Che gli hanno dato gli schiaffi, diglielo tu. Vai, vai, parla. Pronto, compare? Sì. Ah sì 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 sì, mi fece uscire il sangue per il naso. Si ricorda, si ricorda. Il sangue. È una costola, poi mi avete portato voi all'ospedale perché io dissi non sto bene, sì, bravo, sì, sì, mi ricordo. Adesso scusa, ho questo diabete che sale e scende, perciò bravo. A volte mi ricordo e a volte no. Bravo, bravo. Perciò dico vicino a lui, mi ricordo e non mi ricordo, avete capito? Scusatemi, compare. Compare Alfi, scusatemi. Bravo. Mi ricordo, no, mi ricordo, sì, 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 che quello mi dite. Un ceffone in faccia, bravo, due, sì, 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 bravo, sangue che, sì, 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 mi ricordo, mi ricordo, mi ricordo, bravo, mi passo il compare Sasà. Bravo, bravo. Io mi ricordo, compare, poi, io a volte mi dimentico. Il compare Renato. Ah, si ricorda, mi ricordo, mi ricordo. Come compare adesso sei tu che non ti ricordi? Ma allora se scemo sei, compare. Mi fa fare brutte figure con il compare Renato. Diglielo che se la deve ricordare, compare. No, Renato. Ma ricordatevi. Ti ricordo? No, ricordate. No, no, non mi ricordo. No, come non mi ricordo. Te ricordi, nemmeno tu ti ricordi a te. No, non mi ricordo, quello mi vuole. Mi state mandando alla pazzia. No, vabbè, compa, aiutatemi un poco voi. Dite, aiutatemi, sto in tempo con voi. Sì, ha detto un sì no. Un sì no, ma guardate come devo vivere con questo. Scusatemi, compa, io vi chiedo scusa, io soffro un po' di queste cose, sono vertigine, diabete. Ma compare, sì, lo zucchero mi piace. Perciò io ho il diabete, ma ve lo faccio. Gli piace, gli piace molto. Aspetta. Compare, mi senti? Te volesse cagare con mia prima foto. Ti voglio bene, compare, tanti baci a te e tutta la Sicilia, ti voglio bene. Sasa, scusami di queste cose che non mi ricordo. Ti ricordi quando tuo figlio Ciro era piccolino e l'ho portato alle giostre? Mi ricordo, qua mi ricordo, sì, mi ricordo. Adesso aspetta mi ricordo. Un attimo. Ah, io mi ricordo adesso, compare, che l'ha portato alle giostre. Tutto apposta, ha detto che si ricorda. Mi ricordo, mi ricordo. Amico, uomo d'onore il nostro amico. Ha mi detto ricordo. Che si ricorda. Mi compare. Ricordo, mi ricordo. Grazie, grazie. Io poi ti voglio ringraziare per le provvigioni che mi hai dato, per le due feste che hai fatto qua. Sì, io ho fatto tante, ho fatto. In un anno ho fatto 2746 feste che mi ha passato Renato De Carmine e la Coppa Partenope. Mi ricordo, adesso mi ricordo. Ti ricordo, mi ricordo bene, attimo, mi ricordo, mi ricordo. Compare, adesso mi ricordo. Compare, si ricorda delle mi ricordo delle feste, anche delle provvigioni. Delle provvigioni. Sì, sì, mi ricordo bene. Quale prigione, compare? Non dire che sono stato in prigione, delle provvigioni. Provvigioni. Mi hai dato i soldi per le feste. Sì, sì, per le provvigioni ti dà ragione. Ah, ok, grazie, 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 grazie. Renato. Sì. Vedi che Sasà ha lasciato di nuovo i camerini sporchi. Ha detto che io ho lasciato i camerini sporchi. No, non fa niente, non ti preoccupare, pulisco ci io. Sono problemi che ho no, lasciato. No, pulisco i io, sporchi. Mi... No, non ti preoccupare, Sasà. Non mi fate arrabbiare, io faccio quello che voglio. No, mo pulisco io, non ti preoccupare, mi metto con lo straccio, con. No, non ti preoccupare, Sasà, tutto è permesso per Sasà Pandetta. Bravo, direttore, perciò ti ammiro, no. ti voglio un sacco di bene. Vabbè, perché poi sono solo i camerini sporchi, capito? Solo i camerini non è sporchi. Un problema. A proposito, le volevo dire una cosa, direttore, riguardo agli studi, non volendo, sì, dici, sono, dici.
sono scivolato, ho preso un amico mio che ha sbagliato, l'ho sbattuto con la testa nel vetro, nella porta, si è scassata la porta e il vetro, ci sono problemi? No, quale problema? Qua puoi fare tutto, tu sei il capo. Ringrazio di cuore perché vi voglio bene, per come mi state accogliendo qua a Partenope TV, io sono molto contento. A te una balla da Zelletti, a te, te la posso raccontare, la napoletana. La devi raccontare. Ci stavano due vecchietti, un vecchietto stava proprio male, lo stomaco, le braccia, stava proprio rovinato. Sì. Vicino a quell'altro vecchietto si incontrano questi due vecchietti, Pasquale e Raffaele. Sì. Raffaele vicino a Pasquale, Pasquale come ti sente? Madonna, lo stomaco, e coscia, e stendina, tutto tutto. E vicino a quell'altro Pasquale, e tu come ti senti? Come un creatore, oh, mi caga sotto, mi piscia sotto. Bella, lieghi, ti è piaciuta bella, no? Bella questa. Adesso te la racconto io. C'è un leone in una giungla che organizza un picnic. Ah. Chiama tutti gli animali e dice: domani ci dobbiamo spostare perché voglio organizzare un picnic. Ognuno di voi deve portare qualcosa da mangiare. Ok. La giraffa porta qualcosa, l'elefante porta qualcosa, camminano, iniziano a fare due giorni di cammino, il leone si ferma e dice: fermatevi, perché ho fame, digiuno sono, devo mangiare. Allora che cosa avete portato? Dice il leone: dipende tu cosa ti vuoi mangiare, visto che l'altro leone è il capo dei capi, dice: io oggi voglio mangiare un bellissimo spaghetto con la pelata. Va bene, all'improvviso la scimmia si dà un sacco di schiaffi in faccia, dice: mamma mia, che ho combinato. Dice il leone: non hai portato le pelate? Sì, ma non ho portato l'apra pelate, come si chiama? L'apra pelate, diciamo così, o rapa boate, come dite voi a Napoli. Allora il leone a quel punto dice: aspettate un attimo, io devo mangiare la pelata e sapete che quando io decido di fare una cosa... Voi la dovete fare, tutti gli animali a disposizione, siamo, compare leone, a disposizione. Allora fate la conta, sarebbe tuoc, come si dice. Il toc, il toc. A chi esce il tocco torna indietro. Fame you. Bravo, torna indietro e va a prendere sto rapaboate. Ok. Pame, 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 you. 1, 2, 3, 4, 5, 6, a chi esce la conta, Renato, indovina, indovina? Alla tartaruga che deve andare a prendere questo apra buono. La tartaruga si mette in cammino piano piano e va. Passano 4 ore, passano 5 ore, passano 6 ore, 7 ore, 8 ore e il leone inizia a dire: tengo fame, devo mangiare, poi vi mangio a voi. E la giraffa inizia a fare questo. Questo scemo, questo rimbambito, questa stupida della tartaruga. Un altro leone dice: quando viene la tartaruga me la devo mangiare. La scimmia dice: io la devo affogare. All'improvviso esce la tartaruga dopo 12 ore dietro all'albero e dice: se non la finite di minacciarvi non vado a pigliare la paboa. Bello. Non puoi immaginare cagà come voglio a te. Io non posso sta cagà senza te toccare, che la cosa è tu, non si può spiegare, nato come a te, non si può mandare cagà, non esiste chi ti può assomigliare, senza pena tua, che cambassa fa cagà, e mi appartiene io tu giura mamma mia. Ti voglio bene dalle quale mamma mia, quando sto solo tu non sai che pocondria, non guardo manca una guaglione a mia savia, e mi appartiene vega a te da luce mia, e senza te si ferma pura vita mia, si tiene a frega maricina tua sanghia, t'asciutte in lacrima, e mi appartiene io ti giuro mamma mia, ti voglio bene dalle quale mamma mia, quando sto solo tu non sai che pocondria, non guarda manca una guaglione a mia savia. E mi appartiene vega a te da luce mia, e senza te si ferma pura vita mia, si tiene a freva ma vicina tua sanghia, t'asciutte in lacrima. T'asciutte in lacrima. E mi appartiene io ti giuro mamma mia, ti voglio bene dalle quale mamma mia,
quando sto solo tu non sai che poco un dia. Non guarda manca una guaglione a mezza via, e mi appartiene perché te da lui c'è mia, e senza te si ferma pura vita mia. Si tiene a freno a maricina tu sei mia, t'asciutto in lacrima, e mi appartiene io ti giuro mamma mia. Ti voglio bene dalle quale mamma mia, quando sto solo tu non sai che poco un dia. Non guarda manca una guaglione a mezza via, e mi appartiene perché te da lui c'è mia, e senza te si ferma pura vita mia. Si tiene a freva maricina tu sono mia, t'asciutto in lacrima. T'asciutto in lacrima.